come un altro che ne sforna una ne pensa centone fa e non c'è niente da dire cosa vuoi fare e non c'è niente da dire e non c'è niente da dire brava esattamente non c'è proprio niente da dire eccolo sto cercando di parole per poter coprire questo vuoto musicale la forma è più veloce del concetto ed il concetto sembra sempre un po' formale e a noto ogni nota che risulta è nota solo alle mie parole cosa vuoi cercare di capir quando capire poi non è fondamentale sto cercando disperatamente una penna che mette solo il costo bianco che scriva le parole al contrario e che rimanga in piedi sola sopra il banco e metto in banca penne e non denari per stare sempre al loro fianco perché perdo penne con l'inchiostro nero senza esserne mai stanco sto cercando un labirinto per trovare il filo di qualsiasi mio pensiero ma la terza ho svoltato a destra e non avevo già che idea di dov'ero il filo non lo trovo e non è vero che questo è proprio un gran mistero aspetto il giallo per partire il meglio rosso che per solo un anno intero oh nooo e non c'è nulla da fare non ha niente da dire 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 sto cercando di cambiare tutte queste notte in qualcosa di lineare ma la linea rompe il cerchio e il quadrato sembra a forma di spirale e aspira ad una rima ad una rima che non ti faccia naufragare in questo mare di parole che non hanno avuto nulla mai da raccontare e non c'è nulla da fare non so cosa pensare non c'è nulla da fare non lo riesco a capire non ho niente da dire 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 non ho niente da dire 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 cioè scusami ma non mi sono tenuto non mi sono tenuto perché bellissimo bellissimo